Musica Dai raga, villa ma bella mappa, dai, dai, dai Sperando che ci hanno dato compagni con le mani sto giro Eh, ma quello è sempre un punto interrogativo e lo sai meglio di me I.G. Alderman, oddio, anche Roar, ce li conosco, sono fortissimi questi due Allora, mi drono eh, allora bedroom pulito, armadio pulito, bagno padronale pulito Frontale chiuso, scale non le ho guardate, Elix Ok, in fondo Jäger, pilastro, pilastro, corrido io Spot, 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 se ne va, se ne va, si rimira, ti rimira, ti rimira, torna indietro Aspetta, aspetta Spot, è entrato, è entrato in sight, è entrato in sight Tieni posizione, ancora qua, potrebbe uscire da qualsiasi momento, in qualsiasi momento Lascio il drone eh, è uscito, è uscito, occhio, è uscito Tony, sto bricciando Ok, va la bridge Andrano Sono in cassaforte il lesion Ok, esce, all all, è ferito, è ferito, è ferito Lascio un altro Mi ha fatto... Raga, occhio, ne abbiamo uno di in fondo E lo smocca Alderman su... Buona raga, buona, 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 buona Io metto in mira, non posso neanche difendere, devo fare io il libero Presumo però Cioè, devo fare il libero con... Da dietro, da dietro, da dietro, da dietro questo, da dietro, questi entrano a caso Bella madonna Gli avversari stanno entrando, ragazzi, tutti a caso, uno ognuno dove vuole Incredibile Fanno entrambi il pompa, eh Forse per quello Mamma mia, Alderman Uno su scale principali Questa è inventata la giocata Jackal su scale, dove gioco io collision Jackal ancora su scale, dove gioco collision, Tony? Swat? Uno è entrato, BB è entrato? Io non posso morire così, però Sta, quello sta Sta, che cacchio stai a fare col pulse Dai, però Iniziamo a giocare a caso Mi prendo Ashe, mi pusho a testa bassa Io a volte vedo certe giocate da parte dei compagni che Boh, mi strapperei gli occhi Questi sono dove erano prima, giusto? Sì Drone Sto arrivando da voi, eh Ok, qua Smoke, fucile a pompa L'angolo Helix Spot Cabina, cabina armadio Chi sta di là? Dov'è? Ti pusho a far Preso, preso, preso Vendite animali Porta animali Spot Buono Sto trovando insight, raga Io tra il baretto Mira qua Occhio, Tony Buono Ok, vado al plant, raga Se mi sentite sempre Perché non lo so Quante Q ho? 3000 Sto plantando Sto plantando Dov'è finito? Ho plantato Mamma Come l'ho tornata Ciao Adesso vi sento Che avete detto buono Ma l'angolo si era buggato, tipo Eh, perché io non vi sentivo Eh, neanch'io Buono Io non sento nessuno Mannaggia Ma mi sentite? C'è qualcuno? Eh, vabbè Altro? Buck sul corridoio principale Preso Calma Ho fatto il drone estordente Non è più Ho fatto Twitch Bella Uno è qui Ancora Uno è sotto Eh, perché sono un deficiente Che ovviamente deve andare a piccare Un termite coracog Lion è dove ho briciato io prima Termite su schede Che stavo coprendo io Lion è il corridoio principale Porta Porta L'ho dovuto spottare per forza Da lì, eh Lion E Elixson Vieni in parti con noi Bravo Bravo, Elex Bravo, bravo C'è un altro Alla lion lì BB è dalla finestra Dai che è tuo Dai che è tuo Dai che è tuo Bravo Bravo Buona ragazzi GG Sì, GG Bravissimo Bravo, bravo, bravo Elex Mamma mia Buona Ho fatto due belle giocate Buona, buona Stanno dall'altro lato Mi sa sto giro No, hanno perso tutte le difese Quindi Dai chiudiamola sta partita Per favore Sì, se è Poi hai fatto tu anche la giocata Quelli che stavano fuori dalla finestra Ma questi sono dove erano prima Cioè, hanno sempre perso No, hanno cambiato Stavolta sono in animali trofei Finalmente Tony, finché non torna Elix in parti Facciamo le colle tra di noi Eh, l'ho invitato di nuovo Non è possibile Oh bene Blu su blu Ottimo Bedroom pulita Cabina Jäger Jäger Cabina, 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 cabina Cabina Qua, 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 qua L'angolo corner Corner No Elix, perché ha piccato l'Elix? Elix è a terra? Eh Dovano rinanimare Non ho capito perché ha piccato Tutto morire pure a me Ok Ok, hai visto in bagno ora? No No, sono un deficiente Sono, sono un deficiente Sono un deficiente Sono un deficiente Elix nel momento Elix nel momento sbagliato Dai, dai, dai Cerchiamo di chiudere qua Siamo pure in difesa Buona Buona Ok, scale C'è lui Tony, ferma Fermo, ferma, ferma Fermo, ferma No, è il speck Eccolo qua, BB Solo qua, solo qua BB scappa Brutalmente È scappato completamente BB Via, via, via Buona, buona Ed è così Ed è così Oh, questa l'ho giocata anche abbastanza bella Non tanto per le kill Ma per le giocate Poi con Clash non è che abbia fatto molto Però, almeno avevamo il disturbatore GG Ciao